Che succede? Non Luca, Andiamoci. Luca, ma se ci sei annunziato facciamo una storia. Basta! Buongiorno, la Lucia! Avete sentito? Sì, oggi sentito, che so sorda. Ma stamattina ci sta una radunata. Pasquale non me l'ha detto. Ha fatto bene, perché le cose di politica non si dicono nemmeno alla moglie. Ma tanto pure si deve dire, tu non capisci niente di queste cose. Perché sono ignorante, sono ignorante. Ma pure tu sei ignorante come bambino. Guarda, Nunzia, se permettete, Pasquale è omia. Ciò non ci parla. Cara, modestamente sono ignorante pure io. Vorrei tenere la tattica. Non lo faccio parere. Ma io volessi sapere che facci da stadunata tutto quanto. Segreti di guerra! Ma è possibile che una volta per una cosa, una volta per un'altra tu riesci a te ne vai? A dovago, non si a dovago. Ma che ha fatto i chiacchiere che i compagni miei? no. Mi danno la storia ma sto cuore. Non mi importa, non voglio sapere, tu hai staccato! Vicino a me! Pasquale, Nunzia, però mi pare proprio che qualcosa non bacca. E che figura facessero l'amici se potessero sapere che voi trattate così a Pasquale? Voi dovete sapere che stiamo passando momenti tragici. Napoli è in sommostazione. La farina è aumentata. E i broccoli sono aumentati. Un certo Mastaniello sta facendo una rivoluzione. Perché ha detto che mi cambia tutto quanto e ha cercato al viceré di Napoli di dare qualche soldo a chi non fatica, perché pure essi hanno diritto di mangiare. E secondo voi noi che stiamo a fare? Stiamo a guardare! Zitto, Giannà, che sono segreti, zitto! E la da Non sapere? ci ho capito, chi sarà i soldi a chi non fatica? Che è la novità? Che i soldi a chi non fatica, perché ha detto che pure essi hanno diritto di mangiare. Ma fatica! Donna Annunziata va a faticare, e a Roma va a faticare, Donna Annunziata. Trova una fatica. Ma tu stai a trovare, Donna Annunziata? E poi Andiamoci, se no facciamo tardi, state un po'. Donna Annunziata, ricordatevi una cosa, che l'uomo stanno a fare rispettare. È specialmente tu, Buongiorno, nonna Annunziata. buongiorno, Nanni. Ma che succede? Stai a Lucana, ma con chi c'è tu? Perché lo spurcato è marito, non lo posso più supportare, basta, ma sei basta una. Ma pare un bravo, ma che fate? Che ha fatto? Che ha fatto, chi lo? Piglia se ne va sempre alla donata. Una volta per una volta, una volta per un'altra esce e se ne va. Mamma mia, nonna Annunziata, e ringrazio a Dio che tiene vicino. Cazzo dice io? Gaetanino, mio marito, o vengo ogni 3-4 mesi, quando sbarco lo vascella. E a già prima dica quando sbarca, trova subito qualcuno che accompagna a cavo in terra all'isola. Sì, no, è altro tempo che stonghi sopra. E tu mi capisci? A tenere non vicina, a notte quando stai rindolietta. L'orma assai meglio. Ma ci capito buono, tu che tanto dormire hai bisogno che ti connolea. No, ma non con Nolia. Io dico perché l'ho fatto là. E a Robbis mi sapevo con Nolia troppo bella. Nanni, ma pure io tengo come se stessi imbarcata. Sa ricorda me ogni 4-5 mesi. Quando sa ricorda? Niente di meno. E non sapeva quando con Nolia per piazzare. Che non mi ha fatto proprio passare volia. E a già dice la verità, che la volta che si avvicina, soprattutto quando sta a noi, mi fa proprio avuto lo stomaco. Meno male che tutto è fatto e se ne va. Stavolta che la tapata, tira un ronfo e non mi fa manco a dormire. Tutto è fatto e se ne va. Non siamo, ma scusa, ma una volta. Una volta. No, Gaetanina mia, almeno 3-4 volte. Guai, da quando ti? 3-4 minuti. E chi so fino a se sopportare? E vabbè, io mi vado a già preparare un po' che basta per la pizza, perché può essere con Vascelli mio marito, arriva stamattina a Napoli e quindi stasera... mi pare che Milano non annunziasse prima. State un po', va, ci vuoi pensare, già. Arriva una cosa, ma tu a dove vai a
che sto? Tu ma dove che ci ha radunato con la vice, che me la va, Hai radunato con la vice? Ya. No, è che me lascia solo. E beh, che fa? Scusa, te lascio solo, tengo che fa, tengo la durata, dacci pazienza. No, il po'. Tu rimani qua. Perché? Ma io me ne vado sempre, No. Mi senti non mi firesta. vabbè, lo sai che ti voglio ancora bene, Che devi fare alla donata? Che si crede di quello, non posso parlare con te, tanto tu che non capisci queste cose, tu sei fermo. Tu hai ragione, perché io sono una femmina onesta, sono una femmina di casa. E perché che volessi essere, fammi capire. Ah, perché ti facessi vedere io? Tu ascessi per l'avanti Eh. e io ascessi per E ti resti una capata a mocca, tu facessi carriere, che dici, no? Infatti, che quando passano là, il matrimonio va uscito e l'uomo non fa più bene a moglie. Ma quando mai ti voglio ancora bene? Opino, dici ancora. E come c'è? Perché non dici sempre? E ti voglio sempre bene, ma come ne fai? Che appuntamenti? Esce prima stasera. Che succede? Non me la sta sola. E perché? Perché non si possono esistere senza te fino a stasera. Tu si leva a farle per maronni, per piacere, poi l'hanno spuntato là. Io tengo che fai, ci prima stasera, vattene qui, metti da prima una bella cosa. Oh, mamma mia! Uè, buongiorno Rosina. Buongiorno, Nannunzia. Che lei, Polito t'ha lasciata sola? Sì, E sono che stata fa? sola. Sempre sola. Una volta per una cosa e una volta per un'altra. Ma lascia sempre sola. L'uomo Una non sa volta che stava sempre attorno a me. sempre uomo so. Mamma, vuoi abbasciare Marino? E perché? E poi pigliare un po' di l'aria mare. Mi ti faccio scema figlia mia, e che lei sta richiesta? La rimane non ti fa bene. Nannunzia, e fa lei che re. Ah, vogliono pigliare un po' che l'aria mare. No, quando oggi viene con me a pigliare l'aria di mare. Sì, con quelle che si sente mandiamo sulla essa a pigliare l'aria di mare, va. Vai a partendo e metti un po' in ordine. Mamma, ma ha già fatto già tutti i servizi. E lo stesso te ne trasa a partendo, non è saccappore, capito? Non saccio perché che le voglio abbasciare Marino, perché sa che il puppino pescatore che le ronzea attorno. Peppino pescatore. Che ci troverebbe? E va trova. Maron, che è una cosa curiosa. E Fangello capì. Peppino non è curioso, è curioso Ippolito, marito vostro. Beh, come ti permetti? E voi come vi permettete di dire che Peppino è curioso? Pensate a voi, guardate a voi. Nunzia, e ti prego, tu sei la mamma, fanno una buona lezione crianza. Uè, scusate. E che le perciò se ne approfitti tu che stai la riccia? Scostumato. E che la gerisce, io volessi accidere. E accidere, perché che le signore rimane così scostumatelle, che è la morte che fa accisa. Ah, che epoca. Che epoca scabrosa che stiamo attraversando. Ma quando mai una figliola, se sa per me se riesce una cosa che sta vicina a mamma mia, quando a riguardo poi di una conoscente, che la mamma mia messa affogata a mare, scostumato. Sì, beata a te che non tiene figlia. E che l'Ippolita non ha voluto figlia, dice che so preoccupazione. E la verità, si mi va a nascere una figlia scostumata come quella là. Ricate avrei fatto questo. Ma un padre non le dice niente. Oh padre, chi le non sfaticata, che pensa a faticargli all'osteria. Ma se mi si incapa la politica, la rivoluzione, e che stai, vuoi fare colombrino come mio padre, ma non giorno che sta, aspetta e cosci. È sempre troppo tardi. Onna Rosine, ma stamattina non ho tenuto niente da fare. Uè, piacere, si sprucita, si agita, e solamente la pazienza un marito ti può calmare. Sempre si arriva a trovare con carattere cattivo. Oh, Nannunzia, perché sta sciavonna mazzata? Sì no, ti rimane zitta. Ah,
Magauglia! Buongiorno. Buongiorno, Alice fresca e con una buona giornata alle signore. Buongiorno. Guardate qua, roba una nottata di appostazione lascia pigliare. Guardate come sono fresca e come sono bene. Argento viva! Ma so Alice. Ma lo pescavo dentici. Gesù, so Alice. Annunzia, oggi come pigliate? Niente. Va bene, Alice fresca. Annunzia, è buio. A me Alice non mi piace. È che la signora è abituata a usare la chiella. Alice fresca. Annunzia, il marito vostro non ci sta. No. E sta bene. Annunzia, il consorziato vostro non ci sta. No. Ma chi sto per è curioso? Alice fresh, io Mariella e Fravai, Magauglia! Ma che Luca fa? Già vedi. E non può vendere senza Luca. E se non ha Luca, non mi sente. Là c'è sta Peppa che te non esce più bella di tutta l'isola. Mamma, Ah, sentute. mamma, oggi cosa mangiamo? Un ossaccio. Oggi non si mangia, oggi facciamo la dietola. Mamma, perché non facciamo due alici? Alice fresca. Alici non me ne vanno. Tene spine. S'annozzano. Ma guarda, Alice mia è spi, non è tenera. Chi sto per è curioso? Alice sono in tenere spine. Annunzia, dateci l'opportunità, figlia vostra, se mangia questa Alice. Non vi preoccupate che quando voglio mangiare le alici fresche vado a Bascia Marina e mi sazio. Certo. E quando un uomo aspetta per 3 ore una figliola che viene a cattare e che ella non viene, l'Alice può essere fresca quando vuoi tu, ma troppo 3 ore e voglio rimetterla in dall'acqua, l'Alice fresca non ci torna più. E quando sta figliola tiene una mamma che non è fascista, figliola che ha da fare? Puzza una muria accisa tutte e mamma e figliola. Pozzi pure tu subito. Piuttosto voi, come pesci vendolo, siete davvero scadente. Ieri sera una figliola va cercata per tutta la marina, ma non va trovata. Ma ieri sera non c'era l'intesa di vendere il pesce, io stavo alladunato con gli amici e sta figliola lo sapeva. Ah, si viene alladunata. Mamma non ha accattato la liscia perché non mi mangio. Non ti preoccupare. Né figlia mia. ora e né mai più. E voi, donna Rosine, avete proprio ragione. Chi sta a me è proprio curioso. Annunzia, non vi permettete più di venire vicino a spasella mia pacca a pesce, perché a voi non ve ne ronchi più. O pesce mio o donga a chi mi pare e piace. Non ti preoccupare, non ti penso proprio. Anna Rusine, ma non può dire, ma modestamente, il pesce che pesco io non si trova facilmente. Ma che pazziate! Ma pare che è un pesce a mare. Gesù, io ho pescato in gelo. Ma come cielo, Anna Rusine, io pesco a mare, ma non nel mare rosa arrivano tutti i vascelli, l'acqua è fedele. Io lo pesco dove l'acqua è più blu, dove l'acqua è limpida. Io pesco dove l'acqua non è salata. Io pesco con la passione. Io pesco con sentimento. Io pesco... Carezza. Carezza. E voi per pescare due alici ci mettete tutto questo? Mamma, secondo voi, io, Pappino Buattello, giovane, fresco e piacente, positivo e sensuale, posso mettere a presso una figliola e tengo Sta caffè! là. Sì signore, è vero che ci tengo pensiero, ma non posso stare una giornata sana a aspettare. Ma che la mamma non mi fa venire e non ci venire. Ma si pensa che sono sempre a aspettare, si non fa. E allora sei dritto. Io alla giornata ci vado quando mi pare e piace, perché sono uomo e non ci sta possibilità di mettere incatenato in coppa alla sete. E ho diritti e anche doveri. E a doveri non ci viene più, mai più. Mamma, sapete che cosa c'è a dire? Che voi avete proprio ragione. L'aria della marina mi fa proprio male. E tanto per
chiarezza, io non vado incontro a nessuno. Sono nata che vennero incontro a me, perché sono una vaglione, giovane, fresca e piacente. Monetivo e sensuale, le da lei fammi piacere. Avesse va essere marito a me, per fare commesso all'osteria alla dunata. Come te sto sale con parole? E certo che commesso, si tenete a cuore, siete un animale, e io combattavo mi trattasso. Ma che sono animali? Oh, no, sì, sono animali? Ma che ne sa? Ma no, ma che ne sa? Cioè, ma che state accocchiando stamattina? Ah, No, non mi vedo. non me lo dite? No. Vuoi cantare una cosa? Oh, Nanussia, che sa che hai? È meglio che vada lì vicino a voi. Sentite a me, è la meglio cosa. Perciò, Perché? Così no che mi fa scito, ne? Che mi fa scito? che vi faccio? Non mi provocate. Per piacere non mi provocate. Oh, Nanussia, non mi facete provocare la figlia vostra. Uè, scustumate. Perché sei una canzone? E come vi siete permettuto, permettetevi un'altra volta che vi faccio assaggiare la mascolinità. Che mi fa scito? Oh, Nanuzia, e quando vi prego, non mi facete provocare la figlia vostra. Uè, scustumate. Ma chi vi pensa? Chi vi pensa? Ah, io di sicuro non vi penso. Non vi penso. Ma che fate se ne chiude? Ma con me uno parla e quello se ne va. Che bella educazione. Uè, scustumate. Addirittura i passi si mi arrivati. Il marchesino. Appoggiati tanto, non mi preoccupate. Lo chiediamo alla gentile signora annunciata un poco d'ospitalità, è vero o no? Buongiorno marchesino. Buongiorno signora Annunziata. Buongiorno anche a voi signora Rosina. Ma che vi è successo? Sono inciampato. Sì, è già un po'. Chi l'è caruto? È caruto malamente. Stamattina, mentre si faceva la solita passeggiatina al monte, ha pigliato che l'aria non si dava. E poi gli va a finire a mo'. Ma ti prego, grazie. No, mamma mia. Facetevi più a casa, Vostra figlia dove sta? Sta in casa. in casa, In casa sempre. Ma che cara figliola. E perché non hai chiamato? Che non marca si Napoli si salutano un po'. Però si ce l'ha una sedia, vuoi ci male, posso assolutamente. Subito, poi la vado a prendere. No, ci sta Pancrazio qua. Ma non vi preoccupate. No, Pancrazio, vai a prendere la sedia. Spesso Pancrazio. Pancrazio, vai a prendere la sedia. Eccoci qua. Ecco mia figlia. Marchesino. Signorina Maria, siete sempre più bella. Oggi poi siete splendida. Signorate, signori, non sapete che siete voi la colpa di questo che è successo a Marchesino? Sì, lo sapete? Perché? Pancrazio, non dire niente. No, signor Marchesino, datemi licenza, io lo devo dire. Dunque stamattina il Marchesino aveva deciso di farsi la solita passeggiatina al monte, perché voleva portare dei fiori, sicché ha avvistato degli splendidi fiori di campo. Fatienda. Come vedete? Fiori di campo, ma così si chiamano, fatienda. Erano degli splendidi fiori di campo. Fatienda. E dei fiori di campo. Ma visto, ma si è arrampicato. Il primo va comprare una giornata, si è arrampicato, mi sono perso un po' una preta. Se doveva che era una preta. Era una merda di vacca. E sciuriato, io non posso gli va a finire a mare. Pancrazio, ma ti prego, non ti venire. La cosa più brutta non è stato l'incidente. Io l'ho fatto che mi ha buttato dei fiori. Pancrazio, ti prego, non amo sentire dire le mie eroiche gesta. Ha fatto che la figura è merda. Scusate signori, però io dicevo per prendere pochi tempi, mi stanno un po', cagano, ci prima poco. Guardate che la maniera è combinata. Tenete chi non che non poco si lo perde, là. Adesso che lo perde, lo perde. O bene! Omus! O bene! Omus! Stiamo prendendo con lei trippa. Oh Gesù, e qua bisogna fare degli impacchi immediatamente.
Maria, vai a prendere l'impatto. No, per carità, ci sta Pancrazio. Pancrazio, vai a prendere l'impacco. Pancrazio, vai a prendere l'impacco. E a voi, buon uomo. A me. Sì, a voi. Come mai sono state in questi vicinali? Che non posso sostare. Sentite, io sono venditore di pesce, pago le tasse e so se dove mi pare piace. Ah, pesce. Perciò sentivo un puzzo. No, eccellenza, quello è un pesce pescato mica a mare, quello lo peschi in giro. No, eccellenza, vi state sbagliando. Il pesce mio non può puzzare perché il mio è fresco, anzi è freschissimo. Guardate qua, che lo so nuovo ancora, guardate qua, quanto è bello, guardate. E che pesce è? Alici! Alice, voi me le passate per pesce. Noi ho castelli da mio gatto. Ecco ho spiegato il perché i gatti troppo castello sono grossi come milioni. Si mangiano che su Dio. Comunque, giovanotto, cercate di allontanarvi perché questa puzza mi dà la nausea. E poi dà fastidio anche alla cara Maria. È vero, Maria, che vi dà fastidio? Oh sì, quest'uomo si porta un puzzo addosso che mi ha fatto vedere un mal di capo. Ma quando Anna Rosina, ma i puzzi? Ma che sai profumo? Ma che state dicendo? Ma che sì, poi vi faccio un bello passaggio. No, che vuoi fare massaggio? Per carità, lei dà l'occhio. Ecco qua, Marchesino, poggiate qua il piede. Aspettate, Ce la fate? 1, 2, e 3. quattro. Andiamo bene. Ah. Adesso ce lo faccio io l'impatto. No. Non volete? Per carità. C'è sta Pancrazio. Amica, ma vi non dovete andare a fare oggi. Signorina Maria, volete voi con le vostre mani di fata guarire le mie piaghe? Con vero piacere, Marchesino. Grazie. Vi faccio male, signor Marchesino? La mia mamma! No, ogni dolore provocato da voi per me è un sollievo. Troppo buono, signor Marchesino. Gli debi! Buona siete voi, però vi prego, non chiamatemi Marchesino, io mi chiamo Mario Bello. Oh, che bel nome che avete. Gli debi! Anche se voi mi dovreste chiamare Maria Bella e io solo Mario, perché bello non sono. Oh, ma questo lo dite voi perché siete un signore e non volete essere adulato. Ma posso dirvi che piacete? Che bip! Onna Nunzia, non vi permettete più di venire vicino a spasella mia cattapesce perché non ve ne ronga più. Ma io, ma che ti pensi? Alice freschi, a Mariella e Fravaglia. Ancora, Pancrazio, manda via questo giovine. Andate via, o Marchese non vi può vedere. Oh, vedi, perché? Perché se la sai? Perché c'è un puzzo. Perché puzzate pesce. No, ma che io da qua non me ne vado. Io pago le tasse, l'imposta, a sovrimposta e pure dazi. E agio dritto a saccare. Si dommo io, su sito è cacciato. Pancrazio, perché stavolta poi lo sta, va? Ma rimane non si facesse vedere. Perché stavolta potete stare, di mano no. Rimane mai che a me festa. È meglio. Ma c'è un po' castello insieme. Amico, stai a sentire. Ma voi oggi non avete niente da fare. Ma voi lo sapete che se si fa stare Marchese mi fa passare un brutto guardo d'occhio? Mi pare che ci volesse rispondere. Ma voi lo sapete che quello è figlio di Roma? Ma voi lo sapete che quello, suo padre ha fatto la guerra? Ma voi lo sapete che Silva Troanna vi fa arrestare per insolenza? Ma voi lo sapete che Sigilla veneva licenza per vi puzzate fame? Ma voi lo sapete che Silva mi ha mandato a fare l'isola deserta? Voi non tornate neanche morte? Lo sapete? Oh, e se sapeva tutte queste cose, era uno scienziato! Mi pare che stanno passando col fuoco. Voi avete capito perché stanno qua? Lo sapete? Chi lo Marchese? No, si è incapunito con quella vagliuta. E mo dammi se lo a casa quando a Banariccia. A Banariccia? Chi l'ho fatto là? Lo sa già Framlello. A Framlello? A Banariccia? Ma si vede una cosa? Un marchese lo fa, muore un marito. Ho capito, e niente me, sulle passate.
E a voi chi ve l'ha detto? Ma voi lo sapete che sono tutto? Ma voi lo sapete che sono marchesino? Non so se non lo voglio sapere. Risparmiatevi il fiato. Dunque, lasciate stare, facito fa grazie a Dio, cose sono le prese. A questo uomo mi hanno a e ce ne hanno da parte. Ecco, eccellenza, ho finito. Vi sentite meglio? Vediamo. Ah, che sollievo. Mi sento rinato. Però vi prego ancora una volta, non chiamatemi eccellenza. Sentite, voi che sapete tutto, Sì. mo sapete che Maria è pazzamente innamorata di me, mo sapete che basta una parola per farla cadere ai miei piedi, ma lo sapete che Maria mi vuole talmente tanto bene che non si metterà mai con quell'uomo. Questo non lo so, ma voi lo sapete che se quello vuole stasera stessa porta un castello, ma voi lo sapete che si sa che voi state corteggiando la sua donna per la capa, ma poi che ve ne fotta pure, aspettate, dimmi che sa qualcosa, chi mi fi fatta su, perché se ne punita e poi la lascio stare da voi. Maria non è guaglione questa, Femmina. femmina onesta. Sono femmine, ma lo sapete quante donne ambirebbero stare con Marchesino? Lo sapete? Non lo saccio e non lo voglio E sapere. perché non volete accettare la realtà? Sentite, voi che sapete tutto, Sì. è meglio che sappiate anche quest'altra Che cosa. cosa? Sempre come Marchese, se permette di fare una malazione a Maria, io uccido. Ma non mi ci do geloso! Oi, che non mi pensi proprio? Guardate come sono il culo, guarda! Alice, Alice fresca, e Mariella frava, maguglia! Maronna, ma come immaginate voi, donna Nunzia, ma come ci dove supportare? Ma chi supporta chi? Ma chi mi supporta tutte e due stamattina? Buongiorno, Nannuzia. Oh, eccellenza. Madonna pupella. Madonna pupella! Alice, Alice fresca! E che tiene buono stamattina. Roba fresca e saporita, per bene intenditori! Guardate qua! Ma sto pesce vero e fresco. Fa venire l'acquolina a bocca. Alice, Alice fresca! Oh, non lanciare proprio, voi siete una rarità! Come sapete apprezzare voi il pesce su questi? Non c'è sanata femmina che sa fare! Si non camurrisce. Voi siete una ciaciungella! Mamma, non accattate la liscia perché non mi mangia. È fuori alla marina, non ci maghi più, mai più. Ma è buono, figlia mia, fai buono. Potesse essere invitata allo castello. Sai come si camminasse bella per t'indevire la villa. Ah, per me sarebbe un onore, sarei veramente felicissimo. L'onore è tutto mio, eccellenza. Vengo a prendere domani. Anche domani. Te scomme sangue! Ma quando si cammina con voi non bisogna avere paura di nessuno. Nannuzia, marito immaginare stamattina è venuto qua. Sì, è venuta a pigliare Pasquale per gli alla donata. La donata, che pensano a correre all'osteria e alla donata. Oh. Ecco le femmine ignoranti. Mo sapete che tutto quello che facciamo per voi? Noi! E che c'è il campo noi? Ma vi liberare questa schiavitù, ma non vi fa più puzze fame. O proprio, non ha da subire più questa ingiustizia. Ma l'avete sentito, Marchese? La lice danno il gatto. Eccole, lui si fa come il gatto, cioè ma mangia lo stesso mangia loro. Giovanotto, è inutile che vi infervorate. Qua è tutta roba nostra, se non lo sapete. Noi vi diamo da lavorare a tutti quanti. Le sento anch'io queste voci che arrivano dal regno di Napoli. Io sono informato dalle voci che arrivano dalla capitale. Niente di vero, hanno detto che mo ci sta un pazzo, un certo Massaniello, che ha detto che il viceré deve dare i denari a chi non fatica. E chissà quando vanno a faticare, si ci va a mettere così. Comunque sono cose che a voi non mi interessano perché voi state tranquilli, quindi vivete in pace e pensate ai fatti vostri. È proprio perché pensiamo a noi e femmina se lamentano in noi e non si possono ribellare. E che se lo dico a noi? A farli in bacco per lo Marchese. Ma chi li operano, Marchese? Intanto se mi faceva male a me opere, l'impacco non mi faceva. Eppure, per o mio e per o suo. Giovanotto,
Calma, c'è piede. Ma lo sai che nel piede del marchese scorre sangue blu? Lo Sasha non lo voglio sapere, ma Sasha dice solo una cosa, che sono loro che non si possono risollevare. E che se rimane noi a fare l'imbacco per il marchese. Tieni, ma faccia tu, Ad amuri, ma dice non ve ne ronde più. Sì, giovanotto, moderiamo i termini. Perché sennò? Pancrazio, mettilo a posto. Vuoi che perché a si me stia si aspettando? appuzzano le mani. Che si stava aspettando? Oini! Mi vado scippata! C'è capitano! Ma tu lo sai che sono un guerriero! Ma tu lo sai! No. Tu non sai niente, che se non posso fare niente, dare. C'è un marchese là, ci mi sa a posto. Va. Ma non ci darà più fastidio. Ma se state più belli a me che ci vediamo. Sì, hai ragione Pancrazio, è meglio avviarsi. Abbiamoci. Donna Annunzia, io vi ringrazio per tutte le premure che avete avuto per me. Siamo i vostri servi, marchesino. E Maria, io non mi dimentico della promessa. Domani vi vengo a prendere e vi porto al castello. Siete buoni e vi aspetto. Annunzia, femmina onesta. Annunzia facci da sci. Sì, quando vuole il marchesino. E sa bene. Giovanotto, siamo calmi, perché se no qualche giorno di questi ti faccio assaggiare qualcosa per calmarti un poco. E ce l'è a vostra completa disposizione. Voi con le vostre guardie e io con il mio pesce. Il pesce lo Alici, giovanotto. Però- Alici. Arriva. Poveretta Alici. Arriva. Che faccio mangiare la mannanza. Annunzia, e a voi non venite più a dormire a cattapesce, perché non ve ne ronda più, mai più. Ma io ma che ti pensa? Quando volete voi facete la Roma Marchese, ma l'avete sentito? Mari, siete sempre più bella. E sapete, se so faccio un po' pane da razza mia, è poverina. Nanni, io non sono gatazza di nessuno, io sono libera. No, questo non lo potete dire, vi siete compromettuta. Perché quando io mi guardo, voi mi guardate e voi lo sapete che mi voglio bene e lo sapete pure voi. Io, e se sapevi tutte queste cose non ti facevi staccare. Va, che figli me piccerelle per queste cose. Ah, però perché come marchese non è piccerella. E ma chi le ho marchese? E io sono un giovane onesto e faticatore. Ma tieni l'idea Ma rivoluzionaria. che c'entra? Queste idee ce l'hanno oggi tutti gli uomini. E io non voglio l'uomo rivoluzionaria, io voglio l'uomo che se ha da fare rivoluzione, l'ha da fare insieme con me. E andiamo a fare guerra con la moglie a presa. Io che figure in merda. Ma tu sei andata a uscire? Sì, perché un marito e una moglie sono una sola cosa, un'anima e un corpo. E come si spartono e gioia e premura, a così sanno spartere pure lacrime e pene e dolore, e hanno essere tutt'uno, sempre uniti, sempre insieme, e non solo quando hanno a fare l'amore. Mari, e te ne sto parlando? Tu queste cose non le dici. Tu sei una femmina onesta e essere più riservata. Mamma, ma che dici? E come volete fare infelicità tutta la vita con marito fatto tu? Ma chi c'è in bar sti cosa la figlia vostra? Ma basta, mo hai parlato troppo, non mi fa diventare un scuola. Però state zitta e non dici queste cose. E di mano, va a confessare, vergognata. Parla come una femmina peccatrice, come una femmina malamente, maronna che scuola, ma parte noi e non dici più queste cose, capito? Hai ragione mamma, dovresti Ari! di scuola, ma Ari! È colpa tua! A quando conosci a te che è incagnata. Ma che l'hai fatto? Che l'hai fatto? Ma chi l'ha fatta niente a figlia vostra, che le da nascere per la capa che non so buono. Ho un'annunziata, state mai a sentire? Non mi andate più a basciare Maria, perché per famiglia vostra pesce, papi, non ne venne più, mai più. Alice, Alice Fresh, io Mariella, prego. Che scuola. Speriamo che nessuno ha saputo niente. Rosinè, Pupe, vi prego, non facciate sapere niente di nessuno sto fatto, mamma mia, che scuola in dall'isola, mamma mia. Hai ragione, non ti preoccupare. Certo che la piccerella aveva proprio ragione. Ha detto proprio buono. L'uomo si ricorda di noi su tanta notte, quando tene una genia. Quando stanno un po' cabina. Quando la vene per capo.
E se tu non vuoi, lei fa per forza. Perché non è così buono. E se tu tieni geni e isso no, non se ne fa niente. E non ti puoi rifiutare. E se ci rifiutiamo, O pretenden. Oh Nannunzia, la piccerella vostra è proprio buona. Se noi ci mettiamo tutto quanto, ma proprio tutto quanto, insomma, l'uomo non dà sta dieta. a dieta non ne dà a mangiare. E capisci di mano, come stai arretrata? Io parlo di quella dieta là. Po, po, po. Ma ci hai capito buono? Po, po, po. Po, po, po. Ah, finalmente hanno capito. E come faci? E come facciamo? E facciamo così, quando loro si ritirano dalla dunata e ci vanno trovano, trovano un portone chiuso. Ma non portone chiuso, e come faccio? O portone chiuso. Un portone chiuso. O portone sarebbe... Un portone sarebbe. Ma voi ci pensate che se su sciopero riesce e tutta Napoli partecipa, noi abbiamo fatto una rivoluzione che non si è mai vista prima. Oh beh, o portone chiuso chiuso. Chiuso. Quanto dire? Ah, fino a quando non ci rispettano, sciopero ad oltranza. Maronna. No, già faccio. E senti, donna Pupe, e non potessimo cominciare con un sciopero a singhiozza? No, sciopero ad oltranza. E come facciamo? Ma chiuso. Chiuso. E si vanno trassi la finestra? No, tutto chiuso, balcone, finestre, tutto quanto chiuso. Allora, donna Pupe, io ci capisco. Noi chiudiamo la portone, chiudiamo la finestra, chiudiamo tutte le porte. Ma quando dirlo, non si sa. E se poi di mie camminando per la via trovano cortosiella aperta, Oh bene, ci sta sempre un portone in tunnel. No. pure se Pasquale poi non è uomo. No, manco Gennaro. Se è perché se manca Ippolito. No. Però sapete com'è? È la necessità. Noi ci sacrifichiamo con bene nostro. Ma allora... Ah, da fa sciopero pure essa. Te faccio proprio questa. Che facciamo in gioco? Manchi, Aspettate, sacci con matta a ma fa. Mos mandiamo a Poppino. Poppino. Poppino Viscaio. Chi ne ce va? Sapessimo quanta volta che sei chiuso. Voleva figlia, ma... Che lo cosa curioso! Papì! Vieni a casa! Eccoli! Sta venendo, nulla qui. Stiamo cercando a fare. Ci fanno piacere. A voi Alice non ve ne rompo. Amore, ci sono. Papi, ne abbiamo bisogno di te. Alice non ce ne stanno manco con via. Non ne voglio l'Alice. Papì. Ah, tu sei un cianciusiella. Sei un simpaticone. Un annunziato non è che non lavora a Maria. Hai solo che piccerella. I vecchi non ha voglia. Non signore, Taramo, tu fa così. Vatti a fare un bel giro per Napoli e quando torni che l'è cresciuta. Oh, ecco facile, da tutti e due cresciuto. Tu sei non me. E sei troppo simpatica. E mamma fai un piacere. E come faccio a venire sereno dopo questo dichiaramento che mi avete fatto? Avessai a Dandunella. Dunella! Conosci Dandunella? Dunella Pu! Conosci? Dunella Pu! E sei a due e c'è che hai donna Annunziata e donna Rosina la vimma proporre un affare. Eccole! O volessimo mettere a società con Dunella? No, E che volete fare? Non ti preoccupare, tu dici che noi la aspettiamo in casa di donna Annunziata, va buono? Oh Annunzia, e chi stasera quando viene il marito vostro? Ah, ma che sta bella sorpresa!
Alisa! Andiamo a gira, Vabbè, ma va a chiamare! Alisa! Alisa Grazie assai. Che decide ci riuscimmo? Oh sì, ci È un riuscimmo. sacrificio troppo grosso perché io voglio troppo bene a Ippolito. Io spero solamente che Pasquale dopo torni più bravo, più attaccato a me e alla famiglia. Sì, sicuramente amo, mamma mia, che il momento. Eccomi qua. Ui! Donna Rosina, sta venendo pure Ippolito marito vostro, Al momento stacca. Ah, e quindi sta venendo pure Gennaro? Certamente, la donata è fernuta. Rosine! E ti va aspettando, Sì. Cioè no. Come no? Che significa no? Andiamoci via, vieni avanti che stasera sono tutte per te, rientro. No. Io resto qua. Come riesco qua? Che significa essere qua? Resto con Donna Annunziata, stasera non può essere. Sì, dorme con me, si cocca con me. Mamma con te. E io non mi cocco. Tu non ti cocca? Non mi cocco. E che è sta novità? E che mi sono stufata a essere la schiavatoia. E tu volessi essere la regina? Voglio essere quella che mi pare piace, ma stasera comando io. Ma per questa trasformazione? E che mi sono Che succede? Che stai cosa? Mi state agitando tutto qua. Come stai agitando? Non vuoi venire con me? No, No. fino a quando non cagnate. E non pensate non a nulla, noi non possiamo più. Che sei una compluttazione sicura! Sì, a commercio a sciopero. Saprei pure cenare a noi! Ti fermeremo! Ci stanno grosse novità! Che stanno novità! Moglie ma mi rifiuta! Ecco Susi, vi permettete che femmina comandano in da casa vostra. Ma lo stesso sciù pure! No, ma io c'è voluto! Voi dovete prendere una mazza, la dovete sucutare e questa è la democrazia. Sucutate le donne e vedete come vi trattano bene. Quando lei non sucute! Come vi faccio Allora vedere? stai, non sucute! Come vi faccio vedere io come si fa. Fammi vedere, fammi! Uè, tu, vai di là, prendimi l'acqua caura che mi devo lavare, poi coriciti e aspettimi. Stesso fai come tu vuoi! Corriti e aspettimi! Non mi puoi mettere a chiazzi, capito? Vai solo! Insomma, amico mio, fino a quando non cagnate, avete a fare meno delle cose che vi fanno le mugliere. Quando voglio esce! Poi chi non ci fanno mangiare più! Non ci faccio mangiare! Andiamo allo stesso! Dovete fare a meno della nostra collaborazione. Vuol dire che non ci lavate i panni? Li portiamo dalla lavapanni! Non avete proprio niente. Dovete fare a meno di quella cosa là. E come fai senza un mascolo tuo? Mi piacere! Non te ne carica, stai in mano a me. Ma per me figurati. Però ricordati, che se mi cerca, non mi trova. Non mi trova.
che si stanno imbriacando. Loro, Chiamiamo allo aspetta. però l'amma fa il gelosito. Ma la faccio vedere! Ascoltate, Sì. mo di patata quello che fate. Avvisa! Patato a quello che fatto! Patato! Ma spiega. Beh. No. In dall'isola e femmine non sono E non fornute. so fare qua, ma sì. E si volim, sapimmo dove O sapimmo! Ma così faccio il pezzo di alto, E chi ci sta qua? Pure in cuore tuccia. Calmato, quello è mio marito. Conosco buono. E faccio buono pure a Gennari e Pasqualino. Ma so clienti in mezzo a calzetta, fanno buono e basta. Po, tutte fatte se ne vanno. Chi mi chiama? Io mi è venuta a cercare. Vorremmo noi, tra siete da casa di donna Annunziata, venite all'altro. E buia, tanto tornate a casa, quando siete cagnata, e specialmente tu. E tu? Ma che da fa? Ma come ne fanno? Che da fa? O sciopero è femmina. Un sciopero! Voi volete fare sciopero? Io faccio tutto! Facciamo un tunnucchiato in terra! Ma tu non c'hai! Vicino a me lui, Quando mi metti giù, non pari giù! E non fare più, Fuori! Lo voglio troppo bene ai poveri, mi sa che Il porco, ma troppo bene, hai visto che porco che sono? Ne sono 3 bucce, sono 2 Antonello, lei conosceva tutte e 3. Ma dicetemi una cosa, ma come voleva essere un tunello quando hai detto? E tu Non l'hai capito, non l'hai capito. sono 3 bucce. 3 porco E quindi quando hai detto valeva per tutte e tre. valevano tutte e 3. Andiamo. Alice Fresh, mia Maria e Fravai, Agau e Magau. Che tenete buono? So sempre che l'Alice là. Voi siete un brigante. No, brigante siete voi. Sono state 3 ore a Bascio Mola a aspettare, non siete venuti. Io mamma non mi ha fatto venire. E io che ci posso fare? Però ieri sono venuto e tu non ci stivo. Ma io ieri stavo alla donata con gli amici. Siamo voliti bene, ma ti aspetta sempre. E che la roba l'Alice dammi proprio i gatti. Pazienza. E va bene. Avete vinto voi. Ma ieri sera mi diceva che forse oggi... Mettete le mani a posto. E vabbè. Ieri sera mi diceva che forse... Le mani a posto loro. Ma che lei non ride, si metteva da mano. Ieri sera mi diceva che forse oggi un Vasillo morivano. Ieri non è oggi. Allora non mi avete perdonata. Sì. E allora morate su Vasillo. Vorrei, ma non vi posso dare. E perché? Perché oggi è cominciato sopra le femmine e non permesso fin quando gli uomini non cambiano. O sopra le femmine! O sopra... Alice Fresh!
mezzo a sta piazza e voleva trasire in da casa. Ma non signor, vi siete impressionati? Io quando sto con canaccio mai visto niente di simile. Ma questo pazione, non sa, io l'ho già visto, chi l'hai anche io. Senza mano, senza capo, tutti anche. Ma no, voi state troppo nervosi, perciò tenete queste visioni, ma quando mai? Eh sì che sto nervoso, che lei qua sono un mese e non si vede una risoluzione. Date un po' che pazienza, che tutto si risolve. Speriamo, perché io non c'è proprio più a sta lontana e poi, E manchi ci resiste lontana Pasca. Non fa niente che hanno porco, Ma quando facciamo pace, ma già appiccicanata voi. Ma ti spiega come mai conosce anche Antonella? Ah, non mi facete ricordare. Mo mangia lì. Ma che l'ha svergognato con poveretti buoni tuccio, e con quale ardire. Che le così si fa chiamare, non l'avete sentito? Mio marito era Pasqualino Inoina. Ah, ma quando faccio pace, subito mi appiccico pure in davanti. Quando faccio pace. Ma quando? Date un po' che pazienza. Onna Rusì, è che siamo stati capaci di fare una vera rivoluzione. A poco tutte femmine nell'isola hanno aderito. Insomma, a comandiamo noi. Ma a me pare che l'uomo non si arrenda. Sanno arrendere per forza. Sì, voi vi siete calmati? No, perché sto troppo nervoso, guarda. Ma sempre mi fate respirare. Non vale niente. Oh, Narussi, sono dite, chi ha già fatto? A notte non so che volte eppure non ha già mai visto a nessuno. Oh, no, tu beh, ma qui pazzia. Che ne sei proprio lo fai, lo stato tu. Sentita, secondo me vado a calmare un poco e basta. Allora sto nervoso, sì, sto troppo nervoso. No, E lui qua ha chiuso tutte cose. Porte, fortuna, finestre, finestrelle, troppo esagerato. Che diavolo, veramente. Narussi, ma non va a rendere. Perché i sacrifici sono cassati e stiamo facendo tutto quanto e tutti quanti stiamo nervosi. E che significa? Vogliamo raggiungere un obiettivo, abbiamo ottenuto un risultato e dobbiamo combattere. O se no stiamo puntando a capo. Upesi, dite a me, che sa da pigliare una risoluzione? Se lei tiene visione a noi, guardi, non la può fare. Facciamo noi a posto suo. Va bene, ci sto. Che significa? Sopporterò con rassegnazione. Vuol dire che se si presenta una volta, io mi dico una corona e usare. Per il che lo scupa. Ma non pensate a queste cose, sentite come sta niente fatta. Ma io ho un'amica mia che lavora a Lucastello, che pure là in nobilezza sanno queste rivoluzioni. Mamma, figlia, marchesa, Maxella, insomma, tutte femmine stanno partecipando alla rivoluzione contro l'uomo. Pure E che te una salamandra? sapere che pure loro stanno sacrificati. Come faccio a riuscire? La verità, io se stessi in tuo castello con tutta la ricchezza che tengono loro, non mi portassi proprio che mio marito mi lascia solo. Sì, specialmente poi che si vanno in nobilezza, la compagnia sa sanno trovare buona. Ma perché ti tradisci mio marito? Ma il amica mia, che marchese, riegni corno marchese. Non sta bene, che mio marchese. E cosa ne porta? Mi pare che hai fatto loro e sapere, ma che gli rimangono là dentro castello, non ci va bene a sapere. Buongiorno. Ma non è buono. Che è successo? Non è successo qualcosa? Non è successo niente. Purtroppo. Io sto pure un po' nervosa. Io tengo le visioni. Pure tu, pure Rosina. Ovvero? Contatemi, Rosina, e che visione tenete? Io vedo che spiritiella è buia. No, io vedo in carne ed ossa, ma vi da sì, sto fatto lo sciopero, ma sta zerrendo. Mi sono prima camminata. Stamattina, ad esempio, sono venuto marcata. Oggi passata innanzi a un salumiere, minicuccia, e lo bello guaglione. Passava là e pensava a tutte le salame che teneva in da bottega. Mamma mia, minicuccia, ti capite, minicuccia? Lo bello guaglione. Chi la dice? Ma io guardava ma pensava ai salame. La roba ci devo macellare. Oggi passata innanzi a un magazzino. Io guardavo il magazzino, ma pensavo
stava a tutte le salsicce che mi tenevo in E questa è una malattia, sorella mia, mamma mia. È venuto Gaetanino mio, è sbarcato, è arrivato là, io con Don Rovico e poi la vita cacciata. L'ha avuto tempo, ma anche l'abbracciano un po'. Nanni, tu sei l'abbracciato, non la sapevi più a Gaetanino tuo. Ma che l'è sbarcato? 5 mesi non donava la moglie sua. E come? Non mi fa connugliare. Ma io non faccio per me. Non è per me. Io faccio per isso. Sapete come stanno rifatto? Quella a mare, taverne non ce ne stanno. Ma quante scene ci stanno? Ma che l'ha trovata chiusa? Che colpa ne te? No, Nanni, io non sto parlando della taverna tua. Ma che pure se ne insinua? No, niente, io dico solamente che chi va per mare tiene sempre qualche tavernella stipata. Gaetanino mio, voi dicete che quando va per mare... Trova dove fa po. Che lui disgraziata, non me l'ha mai detto. E i poi, da Giovanni, non me l'ha mai fatto capire. Come faceva capire? Che lui disgraziato, Gesù. E allora sono cuvierchio. No, Nanni, tu sei a taverna principale. Ma ci stanno in tavernella. Che lui disgraziata. Ah, ma sia così, se fino a omaggio privato, mo ci vado a Domenicuccio Salomia. No, Nanni, tu non ti hai sacrificato così come ci stavi sacrificando tu quando io. E va bene, mi sacrifico pure io. Però se io vedo ci faccio una bella lezione. A così faccia. Va bene, allora che vogliamo mangiare? Stamattina ci devo marcare. Oggi visto a certi ciotrulle che stavano. E questo è un pensiero fisso. E ne è pulito. E va bene, allora me ne va che rinde per me te. E salsiccia no. E salamo no. E ciotrulle nemmeno. Ne va che mangia. Oh mamma mia. Allora, che vogliamo mangiare? Che vogliamo mangiare? Volessimo fare due salsicce? Salsiccia? No! E Nanni non mi ha fatto mettere un altro pensiero qua. È meglio che facciamo un po' che coniglia. Un coniglia è buono, sì. Aveva domandato solo a Antonella se ci piace. Nunella! È stata. Non mi ha nominato. Che le aschiuazioni nei peccati miei. Ma sempre per il fatto che conosci il marito te? E siete stati scemo voi a non lo pensare. Ma perché tu lo sapevi? No, però l'ho immaginato che a Gennaro ogni tanto arriva a trovare. Ma pure io immaginavo. Però ce l'ho pure chiesto. E lui mi ha detto, no, non lo conosco, Antonella, non la conosco. E poi scemo, ci ho visto pure a domandare. E che poteva rispondere che è normale, no? No, ma io non la posso vedere pure per l'altra cosa. Perché non è giusto che sta insieme a lui. E l'amma pure papà. E non sta bene. E che perché? È perché si va a sacrificare pure essa. Ah, io mi sto sacrificando, e pure assai. Ma mai quando è lui. Non signor, ma voi e forse pure più è voi. Oh, vero, e perché? Perché? Ma voi lo sapete quando ci mette a fare sto sciopero? Veramente, voi non ci state perdendo niente, perché noi vi stiamo pavando. Ah, ma sembra una cosa mixer. Ma sai quando erano vengono perché non sanno che giocano a casa? Ma quelli che stanno venendo vi stiamo pavando, quindi voi non vi state sacrificando. Io mi sono sacrificato già troppo, se perché io lo faccio per mangiare, mica per divertimento. Perciò, se mi volete con voi, io ci sto, però non mi voglio sacrificare. È chiaro? Certo, non vi chiedo che mi fareste buscare in questi periodi, ma al minimo non me la vita qua. Noi non tolluamma, quando mai tu sei la nostra liberazione. Noi ti siamo grati in eterno. Mo' vieni con me, trasiamo un po' per Alice Fresh, a Maril e Fravagli, Magauglia. Io cerco
una donna. Eppure io. Pure tu cerchi una donna. Anche io. E perché siete venuto qua? Perché? Perché non so se la notizia è arrivata qua alla Marina, ma al castello tutte le donne sono in sciopero. E tutte le mie innamorate. Tutte che? Tutte le mie innamorate, io piaccio. Tutte le mie innamorate sono in sciopero. E come si dice, io sono rimasto all'asciutto. Ho capito. Tutte le sue innamorate. E siete capitato proprio male. E qua c'è l'insurrezione. Pure qua. Ma allora è un'insurrezione generale. No, generalissima. Generalissima. Ma non è che c'è la possibilità di incontrare qualcuna che non ha aderito? E dove la trovate? Ma tu, come fai? Come fecero gli antichi. Cioè? Se mangiai nascosti. E chi te ne amulico? Ma che c'azzecchi, che significa? Amico, ma arrangi! Lo sapevo, Mi hanno detto che da queste parti ci sta una certa Andunella. Tu la conosci? Così di vista. Ma com'è? È buona. Ma va cara. Non tanta. Ma tu lo sai dove sta? Non lo so. Ma prevedi che c'è gente? Non prevedo. Ma lo pensi? Non lo penso. Ma tu sei stato? Ma a te che te ne fotti? No, a me non me ne fotte niente. Ma io sono guardia scelta al castello e se una cosa si viene a sapere in giro, io non ci faccio una bella figura, no? E soprattutto se lo viene a sapere il marchesino, quello è capace di degradarmi. E che mi passa? Guardia semplice. Non c'è mai, mamma mia, che me ne importa. Tu scherzi? Ma vuoi mettere il grado? Il grado ti dà una forma di rispetto, ti dà un po' la priorità, il vantaggio. E poi mettere la soddisfazione trenata guardia sotto a te. Il grado è il grado. Sì, ma che me ne importa a me? Quindi tu stai aspettando una donna? Sì, ma non viene. Sta pure lei in sciopero? No, quella è nata in sciopero. Questo fatto dello sciopero, questo sciopero. Ma tu lo sai che ha preso piede in tutti i ceti sociali. A partire dal castello, a scendere sempre più giù, fino ad arrivare in mezzo a voi. Mi dà schifezza. No, dico in mezzo al popolo, Ma tu lo sai che io tra le mie innamorate annovero pure qualche donna blasonata del castello? I cambiando scadendo a suo castello. No, vabbè, ma quello poi non disprezzando, ma il marchesino ci lascia una certa libertà. Tutto sta nel saper aspettare. Chi appena si sazia non E te lo so, cane. No, vabbè, ma che c'entra? Quello sempre il padrone è. Giustamente la priorità ce l'ha lui. Però una volta l'ho fregato. Non dire niente a nessuno, mi raccomando. Io te lo dico pure, però l'importante è mantenere la bocca chiusa. Non me lo dite che non me ne importo. No, quelli infatti sfizios assai. L'importante è mantenere il segreto. Ma se è un segreto, non mo dici, No, non ma lo che voglio c'entra? sapere. Si vede che tu sei una persona seria, però acqua in bocca. Non lo voglio sapere. Te lo dico perché infatti veramente sfizioso assai. Vabbè, dicite, parlate. No, visto che stai insistendo te lo dico, però mi raccomando. Si tratta della nuova cuoca che è venuta da Napoli. Io se ero andato nella capitale per comprare certi armamenti di Stato. Non ti posso dire di cosa si tratta, sto armamenti di Stato mica lo posso dire a tutti, non lo posso dire. Le solite palle di cannone, qualche sciabola, le baionette, però non dire niente a nessuno. Nel viaggio di ritorno stavamo su Vascello e io vidi questa donna. Ma buona assai, veramente buona. Io la tocchiai e vedi che pure lei mi adocchiò perché io tenevo l'uniforme delle grandi occasioni. Ci mettiamo a parlare, come stai, come non stai. Del canale di Procida, il mare era agitato. Vascello gli va là, e io t'affrin con lei e la toccai. Lei mi toccò, io l'abbracciai, lei mi abbracciò, ci appartammo e
Cose pazzo! Cose pazzo! Però lei non mi aveva detto che doveva venire a Castello. Un giorno, facendo il mio giro di ricognizione, la vedo in cucina. La stavo per salutare, ma all'improvviso entrò il marchesino che mi venne e disse: continua a fare il tuo giro di perlustrazione, perché voleva stare da sola con lei. Ma io pensai: marchesino, questa volta te l'ho fatta! Ve la siete fatta! Te l'ho fatta! Me la siete Mi fatta! raccomando, mantieni il segreto! Muto come un pesce! Acqua in bocca! Mi raccomando, perché uno si trova a parlare e c'è esce fuori, però questo è un segreto importante, importante, mi raccomando. E com'è questa donna che stai aspettando? Ma vuoi che ve ne importa? A me non me ne importa niente, ma allora questa Antonella dove la posso trovare? Lei sta là dentro. Ah, sta qua vicino? Sì, sì. La dovete solo chiamare. Io la chiamerei pure, però io sono guardia scelta al castello, ci faccio una brutta figura. Che dici? Se qualcuno mi sente, come faccio? Che dici? Ma chi mi sente che non ci sta nessuno? Nessuno? No, chiamate. E quindi che faccio? Oso? Oh sì. E vabbè. E di casa? Sa da voce. Ah, più forte. E di casa? Sa da voce. Di più. Di più. E di casa? È troppo forte, amore. Di più. Aspetta. Oh, e questo? E poi non buono. no. E pure giovane. No, aspettate, c'è sta un errore. Non è questo. Ma tu hai detto che sta la gente? Ginata va là. Che volete? Non so cose che vi riguardano, mattina va là e camminata. Io cammino quando mi pare e piace. Ah, voi fate la guardia al castello? Sì, signore, guardia scelta. Per piacere girate va là. Ma scusa, Non è nata a parlare con che E allora sta tu che il secondo fatto come marchese. Non Ma vai a me. Non è. Chi mi chiama? E questa? Sì, Preferivo quell'altra. io parlo. Vabbè. Ho fatto la cuoca. No, va bene. Tutto sì. Buongiorno, bella signora. Buongiorno. Non sapete, non so se voi sapete, io sono guardia scelta al castello. Ah, bravo. E degli amici, trovandomi da queste parti, mi hanno Quando me dai? proprio, ma così bello e buono non mi viene. Non lo so, facciamo una cosa, dipende da voi, no? No, che le volete voi? Vabbè, ma così non mi viene. Facciamo una cosa a piacere, per Va favore. bene. Che siete venuto a fare? Ma sono trovato a passare e vi ho pensato. Ah, ma avete pensato? Sì. Eppure io ho già pensato. E allora che aspettiamo? Sì, voi non cagnate. E come cagno, se prima non ci mettiamo a favore, poi mi trovo a cagnare. E senza unghie. Ma mai te che sono pizzerello. Che i vecchi non ti voglio. Ma non volete bene. Mannaggia Marina, mannaggia, ma certo che mi voglio bene. Facciamo una cosa, andiamo fuori a Marina. Ci andiamo a pigliare un po' per aria fresca. Troppo male sulla. Vanessa, ma non posso venire. E perché? E perché ci sto sciopero? Mannaggia sciopero, mannaggia. Per mezza agosto. Per mezza mia. Per mezza di tutto l'uomo. Ehi che ci azzecca. Qua mi prendete 10 carlini. Questa è la tariffa. Ma è troppo assai. Aia, Duenna. Addovaca. Questo però significa prendere per il collo un povero giovane, Ma chi va chiamato? E vabbè, ma almeno nel prezzo, e compreso almeno il letto. Se mi volete bene, la vita sta sempre con me. E io già sta sempre con voi se ci mettiamo a fare amore. E va bene, avete vinciuto voi. Ma mi morato su asilo. Voresse, ma non vi posso dare. Perché? Perché non ci siamo messi a fare amore. Non morato, non lo voglio più. Facete che la pulita voi. Siete arroganti e scostumati. E io non mi posso mettere a fare amore con uno come voi. Trovate bene! Si capisce che me ne trovo nato, mica c'è bisogno di voi. Ma ne va con coppo cassella che là è femmina. Sai, Ettore. Poi, che ha fatto se ne chiude? Azza, ma che sottene per pizzica mentre uno parla se ne va. Che bella educazione. Uè, scostumata. Annunzia.
ne è nata? Vuoi dire alla signora amica mia quando Maraia? Allora, signore, non fate pubblicità, io Ma sono quando Maraia? 10 Carlini. Hai cercato di sparagna? Ha detto di no. Non si sparagna. Tariffa fissa! E che dai soldi? No, non è? no, ma quando me pago io? Assolutamente, no, pago Ma io. no signore, pago io. Ma quando che mai? soldi Io sono sei? guardia scelta a castello, pagate non voi. mi preoccupare. Ma assolutamente no, io faccio l'amore con lei, puoi pagare, assolutamente no. Volete papà tu? Certo. E papà tu? Certo, ecco qua. Siete contenti? È contentissimo. Comunque è un'azione bellissima, siete stata veramente graziosa nel farla. Anna, ma perché volete paura? Perché voi uomini siete tanta forza. Beh, grazie per la confidenza che mi avete fatto. Che se non si muove? Ma io ho pagato. E se avete pagato sarete serviti. Ma io glielo chiederei, ma so guardia scelta al castello. Ah, c'è la vita. Non è, o signore per le presse. No, non è che vado di fretta, è che non vorrei sostare molto qua, sapete? Io sono guardia scelta. se amico che mi incontra il... O le grada. Quindi vorrei sapere se... Non è, fallo e ambre sempre. Poi ma se parla io, vuoi parlare tu? Per me se ne può pure io. Oh, veramente? Tanto. Ma io ho pagato. C'è sto sciopero. E che significa? Catene io. Ma non capisco, i soldi per la vita pigliata. Beh. Ma io ho pagato. Beh. Ma che voi che c'entrate con lo sciopero? Io a me non me ne fotte proprio, ma so allora. E allora ci azzeccano. Noi scendiamo e come da sto sciopero? Ma io ho pagato io. Ecco, chi va a cercare? Annunziata si era offerta di pagare lei. Ma non stava bene. E non sta bene. Certo. E state bene. Ma questo significa prendere per fondelli, Questo significa prendere proprio per il culo, però. Che sai? Io ho pagato e voglio essere servito. Non è possibile. E perché? Perché sto sciopero. Mannaggia, sciopero e chi la mise e niente. Mannaggia l'uomo come a Ma scusate, voi siete una compagnia Mirandonello? No. E allora voi che ve ne importa? Ma non basta. Mi importa, e qua vi volevo. Siete interessati pure voi al commercio, lo fate pure voi. Io ho pagato e voglio essere servito, avete capito? Queste cose qua al castello non succedono, voi qua non mi vedrete più. Vada con il mio sciopero e l'oltraggio alla guardia scelta Giacomino Capozzolino verrà pagato con il sangue. Verrò qua senza soldi e sarete voi che mi cercherete, ma io dirò no, avete capito? Bravo, fate le vernacchie, bravo, oltraggio alla guardia scelta, me la pagherei, se me la pagherei, vada con il mio sciopero, vada qui. A bellezza la scimmia! A bellezza la scimmia! Andiamo scenderiti, Andiamo scemo! Casta pure pesce fresco, pesce bello, Scienza, e come state? Cose troppo buone, mi tristi. Lo so, mi lo tristi, so. ma lo sapete che... Oh, per piacere, Scienza, non la come già. Vabbè, ma calmatevi però. Io volevo dire, ma voi lo sapete che femmine stanno facendo sciopero contro l'uomo? Lo so. Pure qua. Pure qua. E mi crede che è una cosa solo delle nobili. No, è una cosa anche della plebeta. Tutto qua. Tutte combatte. Gesù, e come va a scendere? È buio. Grazie, che non c'è problema. Conoscete qualche femmina che non fa sciopero? Abbiamo trovato, quindi... E quindi? Quindi, ma voi lo sapete che ho fatto la guerra? Ma voi lo sapete che ci sono 2 anni in prigione? Voi sapete che sono stato 3 anni in penisola di ferro? Ma come avete fatto? Mi sono arrangiato. Ma comunque non sto parlando per me. Io sto parlando perché il popolo disgraziato di Marchesino. Ma no, che ne sta lì? Mamma mia, Dio mandene, non puoi scannarsi. Pazienza. Ma ti lascio mettere una cosa rivoluzionaria. Si arrangia pure lui. No, questo no, però non può dire. Non me lo dite. Non posso dire. Vedete questa casa? La varita sta piazza. Vabbè, Scienza, riuscite a fare impressa? Sarà impresa.
una cosa favolosa. E la cosa bella è questa chiesa che la guaglione, come si chiama? Frauletto. Maria. E che fa Maria? E mi può pozzire. Non me lo dite. È stupendo. Non voglio sapere. Fa piacere. Non me ne fotto proprio. Mi può pozzire. Ma non voglio sapere. Ma che è una cosa assai divertente. A me piace che cosa tragica. Guarda, se mi promettete di non dire niente... Promesso parlato. Oh, io voi vieni a casa, no. Questa no. Questa notte? Marchesino. Guarda che va a casa, e se va a pigliare fra le Marici. E come fa? Si viene pure, ti faccio vedere tutti i preparativi. Però voi state zitti, sa parlare, ma lo sai che sto bene a sapere Marchesini sono paga. Ma ci ne abbiamo aspettato. Ma lo sai che un piezzo più non serve di Roma. Oh, vero? Ma come fa? Non me ne morte me, non mi facete vedere. Non me ne morte me, non mi facete vedere. Ippolito! Che brutta cosa! Quando mi era voluto bene alla figliola, si era maltrattata, si era rifiutata, si era schifata. Non dicela così. Chi siete voi che osate parlare? Sono Rosina, che re non mi conosce. Rosina? E chi è Rosina? Io non conosco nessuna Rosina. Chi sta cicata? Sono Rosina, la moglie tua. Ah, voi mentite, donna, perché io non tengo mogliere. Mogliere no? è morta, è morta. Oh, chi sta pazzo? E se non è morta proprio... viva. No, se non è morto proprio cadavere, è morta per il mio cuore. Mio bene, non può essere. Sì, può essere, sì, può essere. E qua mogliere se vi avesse un mese lontano dal marito. E qua mogliere per un mese non abbracciavo marito, non gestivamo un casone della camisa. Chi? Quindi per me è morta e basta. Noi poi ti voglio troppo bene. E mai ti farei una cosa che... Azzo, ma come l'hai fatto? Troppo bene. E purtroppo bene, chissà che faceva là di, chissà che ammucchiata faceva là di. E più vicino a me. E mi hai perduto. Sai qua, faccio uguale. Mi hai perduto. Basti un po'. Non dicela così. Perché? Se no immagini. No, invece da cinema ci vedo cada cosa. Basta. Io voglio fare io voglio tornare con te. Sì. Perché io non ce la faccio più. Era quando te ne sei chiusi non dormi più. Ma così anche io ti ci vedo. Ma facci una bella cosa. Andiamo in giro a casa nostra. No. Sì. No, vieni. Via. No. Io non pazza. Ma come non ce l'ha della parola. Ma che te lo fotti? Vieni qua che ce ne dà la parola che poi mantieni. Vieni qua. Via. Ma che è stata? E non posso Perché? Non posso. Ma poi da casa no, mettimi scandere, via. Ma che tu vuoi fare? Via. Si ci vede. Ma dice che stanno là dentro a fare chissà che cosa. Vieni qua, mettimi scandere, via. Babbo, aspetta. Che ci aspettiamo ancora? Mi fate pigliare una coperta. Ma fa la coperta. No, perché candele stanno? No. Aspetta. Sì. Aspetta. Ecco. E mi vuoi bene? Assai. E mi pensare? Assai. Ma venga. Sì. Ah, come? Aspetta. Come Ma mettimi già sotto, via. No. Mettimi a come te. bella. È bella. E vieni qua. Aspetta. No. Calma fama. Aspetta. Che è stata? Che terapia non vuol
giocare. Ma che mi fa come giocare? No, no, il po' si può. Ci va come... Si può. Abbiamo come Il giocare. po'. Ma mi pensavo. Ma storia. E mi va Ma bene. storia. Il po'. Mo vengo. Aspetta. Io, che si voglio Mario. Ah. Sì. Vieni. Poi tu. A cui a Valenzieri. Un euro. Oh, il po'. Tu vengo trascurato. E sei misulia. Tu voglio un profumato. E non va niente. Non va niente. No, ci vuole un po' che profumo ci vuole. Vuole. Già, il po'. E fammi pigliare un po' di essenza. L'uomo mio deve essere sempre profumato. Vabbè. Il po'. E mi pensate? che assai. E mi va bene. Tanto. E quando mi hai pensato? Le parliamo. Il po'. Aspetta. Aspetta. Il zanzaro. Intanto. L'uomo mio deve essere sempre profumato. Sempre. Ci manca niente di più. L'amore deve essere sempre stessa. Non si dice avesse mancato qualche cosa. No, si può bene. Traditore! Senza mano! Non ce l'hai spuntato! Succedere! Io non la voglio fare giù sopra! Ricordati come ti trattava! Ma stava a tesoro, tu che anniva! Non si deve andare! Isso se ne va all'osteria! Viagamente po'! Viagamente perché la prossima volta faccio io! Viagamente! Ma che stai a busciare? Basta! Ippo! Va a te! Resto con loro! Fuori! Fuori, Pippo! Il po' lo faccio male! Il po' verrà da lì! Il po'! Un'aglia! Fuori! Fuori da questa casa! Fuori! Ma che chiudo la cappanone! Fuori! Ma E lascio lì! Madonna, che stiamo facendo qua? Ma quando mai che le ritorno? Non si è portato un po' rinde e faccio un bello decotti. E andiamo a fuori dei cotti, un po' stanno ci piangenti, andiamo belli. Non mi preoccupare, facciamo. La mia signora! Ah, il mio signore! Ma non vi siete stancata ancora? È buio? Buio io? O voi noi? Buio tu. Sto bene come sto. E anche io. Tanto la vostra mancanza non l'ho mai sentita. Non ci stivano prima e non ci stai no. Adesso cercate di gettare la colpa sulla mia persona. E gettate! Io non getto proprio niente, però di me non potete riuscire proprio niente. Mi te ne stai dicendo tante che le cose. Adesso siete voi che volete gettare la colpa su di me. E gettate. Mi puoi gettare sta colpa a bacio. Dico bella eroismo. Ma non lo faccio. Perché l'addestrazione quotidiana mi ha insegnato la calmezza alla sopportazione. Bravo, e sopportate. Voi mi tradite. Ovvero. Altrimenti come avessimo fatto tutto sto tempo senza me? E allora pure voi mi tradite. Per la Madonna, e con chi? Con chi? E che te la sei dimenticata la calmezza?
non vi prendete il gioco della mia persona. No, non siamo mai una femmina che si piglia i giochi enormi, per carità. Voi pensate di tenerci nel sacco, eh? Ma vi sbagliate di troppo. No, vero. E allora perché mi viene appresso? Io non mi penso proprio. Io sono un uomo di dignità. Che la camisa che non può stare con buia. Pigliate e stracciate. Gianna, ma dov'è? Io non ti vedo più. No, non mi sento più. Sei rosso, mamma mia. Gianna, Uè. Gianna, Oh. va, chiamamma non viene e fatela un po' che sciurpiella. O sciuruppiello? E che già fa questo sciuruppiello? Sono a mettere lì tre vini o sciuruppiello. Non da che? Gianna, è valida, è un detto del coppolino. Olietto, mamma mia, perché Olietto? Ha cagnato il lenzuolo. Il lenzuolo, e perché? Fresca. E perché le cagnate il lenzuolo? E Perché? perché si vede un miedo che corra gente e a casa mia da sta sempre pulita. Allora... Non mi era che mi già sentito, ma? E perché ti vengono un E perché già madame sto panni che sono così puro? Guarda qua come sto Sei puro. buona. Mamma mia, Oggi sto no, puro. io invece no. Io mi sento tutto un vuoto. Gianna, io volessi fare pace. Troppo tardi. Oh Gianna, ma io vero voglio fare pace. No, mi spiace. Gianna, tu sei marito a me. Ma io non posso stare senza te. Allora tenevo ragione. Come faccio? Tutto questo tempo senza un marito? Caro mio, quanto mi sei mancato. Non vedo l'ora di stare Dice con che te. può fare, Maurizio? Ma sai che Dice, faccio? mamma mi dice. Margherita, E che fa? mi scopro. Mi rendi una bella vasca. Mamma mia. E mi faccio un bello bagno. Poi ti faccio vedere. Permesso! Non guarda sta fedendo, ma chiusa la porta in faccia. Ha chiuso pure a capo. Non ce la faccio più. Non ce la faccio più, mamma mia, non ce la faccio più. Non ce la faccio più. Adovina un po', che è a casa mia e non posso trasì. Voi, Mari, Papà, che cercate a vicino? non discutere che è a casa mia, io sono copatito. Ma mai che si va accostati, l'ha già avvisato. Tua madre è una vipera. Non dicita così. Eppure è così. Tua madre è una vipera e mi vuole vedere morto. Voi pure sbagliate, però. Io sbaglio. E perché? E perché? senti. È perché quando non andiamo a faticare, invece di passare un po' di tempo con noi, veniate all'osteria alla dunata. Ma tu che puoi capire, figlia mia? Io può essere stata a casa con te e mamma. A fa che? A fa che? Oh, ma a fa che? A vivere insieme a noi. Queste idee sbagliate sicuramente te le ha messe in testa quella vipera di tua madre, che non bastantemente sbaglia per essa, vuole fare sbagliare pure la figlia. Come si dice? Muore Sansone con tutti i figli stei. No, papà, non è stato mamma. Ah, non è stata mamma, strana, mi pare strana. So proprio io che la penso così. È che nell'educazione che darà da mamma, da sicuramente. Perché voi non mi avete rato. Ma come? Non l'hai girato? E perché me l'avete rato? Io non mi ricordo mai che voi siete stati in un momento vicino a me. Ma tu che puoi capire, figlia mia? E poi perché se c'è sta mamma, almeno che sto può fare. Sì, ma io tengo una madre e un padre, non solamente una madre. E che invece mi pare proprio che io sono senza padre. L'aspirazione della madre ricade sulla figlia. Papà, esso datevene poco. Guardatemi. Ma mi vedete che mi sono fatta rossa? Ma voi sapete che io tengo pure un giovane attrice che mi va bene e mi va sposare? A te? E chi è sto sconsiderato? E a voi che ve ne importa? Come che me ne importa? Io sono copatito. Ma vi siete padre. E come vi siete padre adesso mi dovete essere padre sempre. E sta bene, sta bene. Durante la mia assenza la madre abbandona la figlia e che se ne va a camminare per l'isola a fare chissà che cosa. Sta bene, che sicuramente in macunte. Ah, casa pure guerriera. Tacete, donna. Vostra figlia si è confessata. Se vostra figlia si perde, la colpa è vostra. E perché si perde?
Ah, non lo sapete? O fate finta di non sapere? Uno saccio. O sapete che a vostra figlia ci stanno un giovane appresso che se la vuole sposare? E chi me l'ha detto? Essa! O saccio. E perché non me la vita? E poi che per un po'. Poi, io sono col padre. E sono con la madre. Purtroppo so a conoscenza di sta cosa, ma non è colpa mia. Non è manco colpa mia se voi siete il padre. E te lo trovavo meglio. Non ci preoccupare, non ti preoccupare, ci sta tempo. Tu invece vai a finire sempre più in da fetanzia. La riduci agli altri Antonella. No, zitto, non nominare certa gente davanti alla bambina. Mamma, papà, è finitelo. Ma volete capire che io vi voglio vedere un pochettino più uniti e soprattutto che pensate un po' a me. L'unificazione non dipende da me. E manco da me. Per me le cose stavano bene come stavano. Io non facevo proprio niente di male. Cuttunella, sto schifosa. Ah, e adesso che te la tieno in casa non è niente per nessuno. Già ci rende in mano. Sei una vipera. Non c'è Sei una nulla, vipera. no. Si sempre tu. Tu sei un uomo. Si sempre Tu sei tu. un Vipera, come fai a nerva tu? Già ci Come fai a fatto nerva capire, Io me ne vado, la faccio per lui, premi stasera. Maria, che bella educazione. Oh padre la gamba, mamma mia, che bella educazione. Oh padre la gamba e che non risponde mai. Scusate. La colpa è tua, la colpa è tua. Va pure acciso, Ma per favore. Buongiorno, Pascal. Papi, hai visto a Maria? No. E che bella educazione. Mentre stiamo parlando, ma la stessa no? Oh, non lo tiene per vizio. Oh, chissà di chiudo, ma chissà di chiudo. Oh, Pascal. Dici. Ma, secondo voi, no? Io sono un giovane arrogante e scostumato. Tu? No, ma che ci trasi, tu Maria con te, non ci capisci. Sentite, faccio parlare proprio Maria. Dici, ya. Con Maria, ma da fare una cortesia. Sì. Come la da fare venire più a Bascellare? E non te la faccio venire più, non ti preoccupare. Ma pure quel cotto pesce, ma tu Filippo mi sembra che hanno il cervello. No, ma che dai a tu Filippo? Ma quando mai? State mai a sentire? Dici? Io la dico, a proposito di Filippo, oggi fatto storia della moglie vostra. E ci dice, non venite più a me a cattare pesce. Nada poco, guarda Filippo, non lo voglio accattare più a te. Filippo, ma stai oggi fatto storia, Babbino Marchese, che chi le va a pensare figlia vostra. Un marchesino. E che fa sto marchesino? Chi ci tiene assai per figlia vostra. Ah, sì. Oh, allora è isso che sono sposato Maria. E a voi chi lo l'hai? Me l'hai detto poco fa. No, ma aspetta. E se io marchesino sto proprio a posto, mamma mia, papi, me lo vado un grande pensiero. Ma chi lo l'hai detto che sei sposo? Che il vostro sistema fanno un bello matrimonio. Ah, mamma mia, come sono contento. Aspettate, Pasquale, non è così. Sì, me l'hai detto poco fa, non ti Ma non preoccupare. può essere, va, papi, anzi, ma sai che faccio? Vado a giornata e ci vado a dare sta bella notizia. No, aspettate. Mamma mia, come sono aspettate, non è. Mamma mia, grazie, così, papi. Pasquale. Ma chi sei tutto scemo? Non è. Peppi, che c'è sto sciabana. Lo so, vieni a cavallo a dicere una cosa. Peppi, ma ti ci metti pure tu. A parte il fatto, calma Mattessa, ma rispetto la posizione. C'è sto shop e non ne voglio approfittare. Ah, se no, facesse carne liuna. Oh, Napupè, voi mi dovete ricambiare il piacere che vi ho fatto. Prima si può fare. Si tratta di una cosa molto delicata. Ma voi sapete che a canotta si avere uno speratino? Come? La distrusina, non so che cosa. E voi sapete chi è lo speratino? Perché tu sai? Certo che lo saccio. Ah, e pa! ecco. Noi ci trasimo noi con spiritino. E chi lo spiritino ho fatto lo sciopero, non le chiude a gente. E quindi avete capito? Mamma mia, che nubiezze, Galio! E allora marate una mano. Tutto come? Non ti preoccupare, Peppi, ci pensiamo noi. Grazie assai. E quando è finito lo sciopero, Peppino a vostra completa disposizione. Grazie, Peppi, grazie. Ma però andiamo scendere, organizzandoci come facciamo mo. Oh, Napupè, se permettete sta cosa mi avete io vado a parte ringhia. E fammi a Rusina. Vabbè, allora vai. Ma roba. A Rusina. Galita, che sta succedendo? Dimmi, da casa tua, non ti venga a chiamare, non ti preoccupare, parla e non ti muovi.
Mamma mia, che paura, mamma mia, che paura, mamma mia, che paura! Oh, mortale! Ma tu lo sai chi sono io? Sì! Come sì? Forse vuoi dire no? Cioè, saccia che siete uno spiritello! Ah, questo tu sai! Perché non siete uno spiritello? Sì, io sono uno spiritello! Mamma mia, che paura, mamma mia, che paura, mamma mia, che paura! No, Luca, ma cosa scedono tutto quanto? E che volete a noi? Ah, voi che niente. l'abbiamo fatta? Lui non mi ha fatto niente, ma c'è sta una persona che deve essere punita. Oh, e chi è? Ma voi forse volete dire Maria? La Sì, figlia? sì, quello che abita in questa casa, proprio essa. Avete facete proprio buono. Noi se stiamo in questa situazione è per colpa sua. Ah, brava, e deve essere punita, se Mamma mia, che paura, mamma mia, che paura, mamma mia, che paura. Si alluccherà da volta, ti dico un buono e ti faccio all'inferno, capito? E che volete fare? Niente, una cosa spirituale. Porca. Come? Buona facita, a così che lei si impara a essere più penitente. Sì, ad essere molto penitente. E mo ci sta, Rita? Sì, sta in quella casa da sola. Benissimo! Ma non ha facito male. No, e spero di non fare. Mamma mia, che paura, mamma mia, che paura, mamma mia, che paura. Tagliavete una cosa. Mamma mia, non facete male, voglio bene. Ma io non la faccio male, la faccio solo bene. Senti, tu fai una cosa, fai buona guardia, Sì, e se viene qualcuno, avvisami, che io, bene. come sono venuta, a così me ne vado. Va bene, spiritillo. E se ti porta buona, la faccio un bello regalo. Grazie. Perché vedi che sei una bella femmina e meriti. Grazie, spiritillo, come siete buono. Quando uno è buono, ad essere trattato sempre buono. Porca. Eccoci qua. Marchesino! Madonna pupilla. Marchesino, che spavento! Se sapesse poco fa qui c'era uno spiritillo! Ma non dici di sciocchezze. Oh, veramente! Oh, avrà ragione, è spirito da sinistra, ma lo sapete. Scienza, non ha cominciato per piacere. Che sì, ma che sì, questo giovinotto è una murata di marito. Stavo sposando, diciamo benedizione. Ah, certamente. Ora se lo può anche sposare. E dove sta la vostra fidanzata? Se lei starà passeggiando per fuori la marina. La passeggia, sta camminando. Per fare la marina. E non so niente. Ma non deve sapere. E no, come benignamente al tema del... Ma potete pure sposare. Oh, Marchesina! Maria, ma da dove venite? Da dove viene? Dalla marina, me la Ma che sì, ma che sì. Ma lo sapete che una femmina non è essere
una femmina onesta. Ma- Ma lo sapete che a quest'ora se avevate fatto qualcosa di male a Maria eravate un uomo morto? Ja, da Marco sì, avevano un coppo cassetto, allora è femmina, saiettano, che le femmine là e non volesse, non devono niente a che vedere con questi femmine. Amico! Amico! Ehi. Ma A chi te, ci stanno a quella basta, casa, potrei sapere, scusate. Dune! Chi è? Lo so. Marchesi! Voi! Questa donna! Marchesi, avevamo fatto festa! Questo non lo potete dire. Io ho rotto l'incantesimo, sono stato il primo. Ma che sì? Scusate, ma che è successo? È successo che la figlia vostra mi ha fatto perdere la casa. Ma insomma, a chi ce l'ha già dice che la voglio bene? A voi, o marito vostro? Ce le dice la S, sulla S. Mari. Stessa, boh. Mari, e ti prometto che saremo sempre insieme. Nel bene e nel male. Sì, Maria, guarda a fare insieme. I porta e palla e tuo cannone. Grazie, adesso mi spiegherai questo imbroglio. Ma non ne sapevi pure voi, perché sì, è già, o vero, o dimmi, ma come ti fai mi sbagliare là, Senta, Pancra, tu dopo un mese di quaresima e anche di più, Ma e che- parlarsi differenze. Ma chi la Pancrazio non ne capisce che si cosa? E non te ne che ridete, ma voi lo sapete! E basta! Scienziato, fa una cosa. Spara ciò Marchese, come si fa sta tanto tempo in coppa un'isola deserta? Marchesino, quale onore! Ma chi è? E o fate Maria! Ah, bene, bene. Marchesino, mi volete accomodare in casa? Chi l'ha mai asciuto? No, grazie. Ah, ho saputo dell'onore che volevate fare a mia figlia. E ci vai! E Peppino me l'ha detto. Io sono orgogliosissimo ed onorato di questa cosa e vi dico subito di sì. No. Però sapete con me, c'è sto sciopero, mamma non mi fa ancora niente. Però mia figlia Maria è a vostra completa disposizione. Tu ci cazzo noi a te, io. Pasca. Ma perché non mi hai fatto parlare prima con lui? E sapeva si fatta che chi la pensava così! Pasca, hai fatto tardi. Maria, ha trovato l'uomo. Papà, e chi sta l'uomo che vuoi? Oh Pasca, sono chi l'uomo? Sì, tu. Eh. Scusa, ma tu prima mi stavi dicendo fatto un marchesine. Oh Pasca, e per fortuna vostra e da figlia vostra, chi l'ha fatto là è chiuso a monte. Questa scelta l'ha fatta quella vipera di mia moglie, è vero? No. Ma lei è Consenzia? Sì. E io no. E perché? Perché comandi? Ma non non sono comando io proprio a capo niente. della famiglia. Tu non comandi proprio a niente. A Marino non ha ronga nessuna. Fravo con una sfravaganata. Mi dispiace. C'è lo sciopero. Oddio. Io potrei pure acconsentire. Però moglie mi da fa pace. Mai. Ma possiamo bene la figlia tua. Grazie, ma perché cos'è? Te l'ho detto che non amica, te l'ho detto. C'è chiama a testimone a tutti quanti. Pure a voi. Quindi mi state, Approfittiamo dell'occasione, l'uomo flash da mia. quindi mi state arrendendo? Eh sì, parlo pure a nome dei compagni miei. E ora stanno i compagni Avete tuoi? ragione voi, stanno qua. Ah, Stiamo qua. bene, pure tu t'arriegna. Se non posso, perché me lavo in mutande e camicie? Bravo. E pure tu t'arriegni. E poi dice che oggi mi trattiamo meglio. Basta che torniamo assieme tutti quanti. Signor Marchese, signor Marchese, signor Marchese, signor Marchese, gli uomini al palazzo si sono arresi e le donne hanno fatto pace. Questo significa che tutto torna come prima. Oh, questa è una magnifica notizia. Che piacere che mi hai dato. E dimmi una cosa, tu che grado ricopri? Guardia scelta. Benissimo, oggi mi sento euforico. Ti promuovo prima guardia scelta. Troppo buono, Marchesino. Ma lo meriti. Troppo buono. Si sapesse fatto la cuoca. Brava, guardi, brava. Ora lo sai che faccio? Ti faccio un regalo pure io. Tieni,
E riesci a finire stamattina. E che sono sti soldi che stanno dando a ordine? Mancato servizio! Ma dimmi una cosa, ma anche tu sei venuto qua? Sì. Ma non lo sai che io devo essere il primo su tutto e su tutte? Ma signor Marchese, non pensavo che lei si abbassasse a tanto. Abbiamo fatto la cuoca! E comunque ricordati che io devo essere sempre il primo, io prima di tutto, io sono il padrone. Ce ne andiamo. Ogni signore. Sai che cosa facciamo? Ce ne andiamo? Sì. Ce ne andiamo. Sì. Pancrazio, Sì. andiamo al castello e che trombino le squillo. Cioè, volevo dire, che squillino le trombe. Capito, no. Guarda, guarda, si strada. Spazio! Che pesce. E mu sempre bene. E mo che Maria si sposta, stiamo solo sola. Ma no, chi l'arriva in puta! E non ti manca razzo mai. Se non fosse sempre perché l'imputante. E stiamo sempre insieme. Sì, Maria, sempre insieme, pure quando va a pescare. I pesci e tu guarda. Amici, avevamo all'osteria. A fare! A festeggiare la vittoria! Grazie a tutti, se vi trattenete un attimo facciamo quella cazzata da mettere su Instagram, noi di spalle e con tutto il pubblico che ha è una stronzata, però la fanno tutti quanti e la facciamo pure prima, beh, forza venite, dai ancora, ecco qua, abbassati, vabbè, grazie, se vi è piaciuta ditelo agli altri, se non è piaciuta ditelo ancora di più così è studiato e facile da capire e fanno un bidone, va bene? Grazie, buonasera a tutti.